A Vaglio di Roncade, dove era solito trascorrere le vacanze dalla nonna, oggi c'è un'atmosfera di profondo raccoglimento, un clima che accompagna il dolore per la scomparsa del piccolo dodicenne Mattias Tonti. Il giovane ha perso la vita dopo il grave incidente sugli sci avvenuto sulle piste di San Martino di Castrozza in Trentino. Mentre stava affrontando una discesa è caduto violentemente, battendo la testa contro la neve. Trasportato d'urgenza in ospedale, ha lottato per giorni, ma le sue condizioni erano troppo gravi. La mamma, originaria di Roncade, ha vissuto a Vaglio e per anni ha lavorato alla Ghirada di Treviso. Un legame profondo con questo territorio dove Mattias tornava spesso e dove oggi in tanti lo ricordano. Dopo giorni di lotta in ospedale, il suo cuore si è fermato, ma proprio nel momento più difficile i genitori hanno scelto di donare i suoi organi, un gesto di straordinaria generosità che trasforma il dolore in speranza per gli altri. Una vita troppo breve, ma capace di lasciare un segno.